In questa guida spiegheremo come smontare l'N900 della Nokia. Ci servirà un cacciavite Tor 5 e coso di plastica per smontare. Allora, si comincia tirando sullo slide, si svitano le viti Tor presenti qua dietro, così dovrebbe uscire poi. Può anche fare così, se no, figa. Vai. Da vicino. Cucino. Questo è il modo migliore per smontare